vittoria canto la terra dei limoni e dei lillà di macchie violacee d'uva matura tra pampini di viti inerpicate al sole terra riarsa e fertile alla rugiada della notte rena salmastra mediterranea ad aspettare trasmigrare d'uccelli d'altri continenti canne e papiri lungo i margini di fiumi antichi resistono all'arsura e bevono ancora l'ultima frescura come uccelli migratori tanta gente ha trasmigrato sognando ognun di ritornare al luogo dove è nato ai ricordi graditi ai sogni impediti ritorneremo allora all'infanzia età dell'oro e della fantasia per riaccogliere la speranza scardinando l'ipocrisia l'egoismo e la falsità per far nascere ancora sincerità altruismo e verità grazie a tutti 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 Grazie a tutti.